Ciao bonsaisti e benvenuti o bentornati sul mio canale. Questo è un carpino che ho fatto da seme circa 2 anni fa. Ora sta cominciando a diventare una piantina abbastanza grande, diciamo, e secondo me è arrivato il momento di passarla da un vaso di questo tipo a un vaso di questo tipo per cominciare a sfruttare questa forma che secondo me è molto carina e piano piano potrebbe uscirci una piantina discreta. Io adesso vado a rinvasarla e poi vi faccio vedere il risultato. Ovviamente anche questo video, come altri che ho fatto e farò sul canale, sono video molto lunghi nel tempo, quindi vi farò vedere durante l'anno tante operazioni che farò su questa pianta per andarla a strutturare step by step. Quindi ora procedo e poi ci vediamo con il resto. Rinvaso quasi finito, mi manca da aggiungere un po' di terra. Questo è quello che ho fatto alla pianta, quindi sono andato a fare un apice lì, visto che avevo una gemma e un rametto. Intanto sono andato a sistemare un po' col filo questo e poi piano piano farò anche tutti gli altri. Ora vado a posizionare questa pianta nel suo posto di dimora e vado a finire di riempire con la terra. Vi dico che ha un pane radicale molto buono e anche un buon piede, nonostante sia una piantina da seme di circa 2 anni. È passato un mesetto da quando ho rinvasato questo carpino e devo dire che la pianta apparentemente sta molto bene. Mi piace tantissimo il fogliame, veramente troppo, e quindi questo pezzettino di video era per comunicarvi che sta tutto bene. Ho anche iniziato a dare il primo concime dopo un mesetto dal rinvaso e quindi ci aggiorniamo tra un po', quando magari la pianta avrà spinto un bel po' e inizierò magari a dargli un po' di stile. Qui c'è tanto da allungare e tanto da lavorare, però un bel carpino ci voleva, calcolando che è da seme. Siamo qui col mio carpino nero che ti ricordo aver fatto io da seme, carpino nero che ti ricordo aver fatto io da seme 2 anni fa. Guardate quanto è grande, capite? Il tronco lo conoscete, la pianta la conoscete perché il video è tematico, però guardate quanto sta spingendo. Ora io vorrei dare un po' di vigoria a questo rametto sotto e quest'altro, che secondo me dovrebbero essere proprio i primi rami, quindi devo andare a tagliare un po' sopra. Ora vedo un attimo quello che riesco a fare, cioè come vedete la pianta sta andando perfettamente avanti come se nulla fosse, sta creando una bellissima struttura. La pianta in sé è bellissima perché ha un fogliame stupendo, uno dei miei preferiti, però è arrivata l'ora di dargli un po' una contenuta, soprattutto lì in apice e qui al centro. Ora io vado ad eseguire la potatura e noi ci vediamo successivamente per vedere un po' il risultato. La potatura è stata fatta. È stata fatta una gran bella potatura, molto corta, cioè sono andato proprio a tagliare praticamente sempre alla seconda gemma, tranne quando era così vicina perché per ovvi motivi. Comunque la struttura sta iniziando a venire bene, ma ora piuttosto che alla struttura in sé devo pensare sia alla struttura ma a far ingrandire i rami, quindi poi anche questi rami laterali andranno fatti correre ancora di più e diventerà sempre più piena questa pianta. Per esempio poi questo ramo che viene qui dritto in fronte sicuramente lo toglierò, magari lo toglierò anche adesso, visto che questo è il fronte. Comunque in generale la pianta secondo me sta venendo veramente bene, l'altezza non dovrebbe superare di tanto questa in cui è, e devo vedere un attimo come giostrarla, anche perché è una pianta veramente giovane e non vorrei andarla a stressare troppo. Quindi adesso
questo ramo e questo ramo non li ho potati in modo tale che diventeranno forti almeno quanto gli altri, e vedremo un pochettino dopo che cosa ci riserverà questa pianta. Eccoci qua, siamo ritornati davanti al mio carpino da seme. Guardate com'è cresciuto, ho veramente paura, cioè nell'arco di pochi mesi è tornato identico a come era prima. Quindi io che cosa vado a fare? Visto che il risultato sui rami più bassi è stato abbastanza buono, perché veramente questo è diventato enorme, quest'altro un po' meno, però piano piano ci lavoriamo. Che cosa vado a fare? Vado ad accorciare tutti i rami, compreso il laterale di sinistra, e lascio solamente il primo ramo che deve continuare a crescere. Ecco qua, come potete vedere, primo ramo integro, secondo ramo potato e tutti i rami sopra li ho accorciati più o meno nel bene, anzi questi qua li potrei andare anche ad accorciare un po' di più. Ora lo faccio e sostanzialmente sta anche richiudendo bene le ferite. Sicuramente poi andrà abbassata un po', però per andare a formare questi rami più bassi devo lasciarla spingere il più possibile per creare già da adesso una struttura bilanciata, perché sennò dopo, se mi parte sbilanciata già da seme a 2 anni di vita, è un casino. È passato un bel po' dall'ultima volta che vi ho fatto vedere questa pianta, è passata probabilmente tutta l'estate e devo dire che la pianta è cresciuta veramente tanto. Quindi, visto che sta ancora cominciando a cacciare e che ci sono stati un paio di giorni di freddo, ma settimana che viene dovrebbe riprendersi la situazione, direi di andare a riportare indietro di nuovo la pianta, così da garantirle l'ultimo sprint, e poi vediamo un attimino come si comporta. Quindi, come al solito, lascio i 2 rami sotto andare e mi metto ad accorciare quelli sopra. Ecco qua il risultato. Quindi ultimi 2 rami che comunque stanno continuando. Una cosa che voglio andare a fare è tagliarli comunque alla seconda gemma, ma lascerò questo qui andare in modo tale che sostanzialmente il ramo continui a crescere su questo e mi vada a fare un diametro molto maggiore qui dietro. Stessa cosa faccio su tutto questo ramo qua, quindi
seconda, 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 1, 2 e poi in questo caso lascio andare questo qui che come vedete in punta ha più forza, quindi qui taglio e questo l'ho lasciato. Ora la pianta è così, quindi ho lasciato i rami nella parte bassa che sono più forti. Mi dovrebbe mancare solo questa parte qua e ho finito. Allora, la maggior parte dei rami già nella parte alta si sta sistemando. Qui tra l'altro si è anche richiuso totalmente il taglio che avevo fatto, quindi sono soddisfattissimo del risultato e basta. Penso che ci possiamo vedere più avanti in modo tale da vedere un pochettino la pianta da spoglia e concludere effettivamente il video su il 2025 di questo carpino. Ecco qua la pianta, come vedete è totalmente spoglia. Io ho lasciato solamente queste foglioline marroni che già sono secche, sto solamente aspettando che si stacchino da sole per non mettermi a tagliarle tutte. Quindi ora faremo un po' di filatura insieme, poi credo che la finirò da solo e vi farò vedere il risultato, perché comunque questo video è già abbastanza lungo, quindi direi di andare a fare una filatura unica sui primi 2 rami. Quindi mi sto preparando veramente tanto filo. Ovviamente non andrò a filare tutti i rami più piccoli perché voglio comunque garantire una forte spinta alla pianta e quindi non mi conviene andare a darle troppo fastidio. Già su questo ramo un po' più lungo, laterale, che voi adesso non vedete, devo stare attento a non far saltare le gemme, perché comunque potrebbero tornarmi utili e quindi ci vuole molta attenzione. Per fortuna il carpino ha delle gemme abbastanza resistenti, quindi in questo momento vado abbastanza tranquillo, però un po' di rischio c'è comunque. Che poi arrivato qui in punta il filo è veramente troppo più grande del ramo, quindi si rischia sempre di fare danni. Mettiamo il ramo in posizione, girato abbastanza bene.
tanto non ci servirà tutta questa parte, poi verrà usata come ramo di sacrificio. Ora devo andare a fare tutta quest'altra parte allo stesso modo e poi credo che il resto della pianta me la faccio da solo perché ci metto molto meno tempo, altrimenti dovrei farvi un timelapse di tutta la pianta, quindi diventa veramente difficoltoso anche per voi da vedere. Me la finisco di filare da solo e poi vi faccio vedere il risultato a rami impostati, così poi posso lasciarvi la curiosità per vedere il prossimo video su questa pianta, che comunque credo sia un video annuale come è stato questo qui, perché oggettivamente farvi vedere tutto ciò che vi ho fatto vedere in questo video diviso in più video secondo me non è proprio il massimo, perché comunque vi faccio vedere poco per ogni video, quindi sarebbe più un lavoro da video brevi piuttosto che da video lunghi. Sono arrivato in punta ma voi non ci arrivate. Ecco qua, in punta faccio delle spirali molto piccole, così non vado a creare problemi. Anche qui devo sistemare un po' il ramo, l'ho reso un po' più piatto, poi farò l'altra parte in modo tale da avvicinarla un po' di qua e poi salirò con tutto il resto. Eccoci qua ritornati, filatura finita. Secondo me l'obiettivo raggiunto in 2 massimo 3 anni di vita di questa pianta è veramente ottimo. Ci sono dei rami che secondo me dovranno poi saltare, però la pianta è troppo giovane per cominciare a levargli tutti questi rami. Già hanno levato uno qui e uno qui. Qui è richiuso il taglio benissimo, qui ancora lo dobbiamo tagliare bene, quindi ci vuole tempo. Però i primi 2 rami vanno bene. Qui sotto forse toglierei questo in futuro. Questo ramo devo vedere, però forse lascerei questo qui che scende qua un po' in avanti, e mi sto ponendo il problema dei rami di profondità che adesso non ci sono, quindi poi devo aspettare e sperare che la pianta li costruisca. E in apice sono andato a sistemare tutti i rami, ce ne sono molti di nuovi, e penso che costruirò l'apice con questa gemma qui, perché andando verso destra mi va a ricadere sul primo ramo, quindi dovrebbe essere ottimo come apice. Poi bisogna far ingrandire veramente tanto il tronco, quindi dovrò lasciare anche qualche ramo di sacrificio, è per questo anche che non taglio niente. Spero che questo video vi sia piaciuto. Io mi sono divertito veramente tanto quest'anno con questa pianta, quindi che dire, vi ringrazio per la visione. Se vi va, commentate con quello che vi ha scaturito questo video di lavorazione di un anno intero di questo carpino nero che ho fatto da seme 3 anni fa. Spero che sia stato utile e di ispirazione per voi. Vi lascio qui a video il QR code del canale Telegram delle offerte. Trovate in descrizione tutti i miei social se volete seguirmi, se volete scrivermi, tutto quello che volete trovate tutto in descrizione, dategli sempre un'occhiata. Vi lascio qualche video utile e vi ricordo che sto facendo una serie di video interamente dedicata a chi vuole iniziare a fare bonsai da zero, proprio una serie non tanto incentrata sulle tecniche ma sulle regole di base per far vivere una pianta e per gestirla
in modo tale da poi farla diventare effettivamente un bonsai. Quindi più o meno quello che io ho imparato in questi 4-5 anni di esperienza. Vi ringrazio ancora per la visione e io vi rimando a domenica prossima ore 19 con un nuovo video. Buon bonsai!